Corri, corri, corri! Polly, Polly! Polly, vieni qua, vieni, vieni! Polly, Polly, Polly! Sto facendo il video! Polly, vieni! Polly! Polly, vieni qua! Non ti butta giù tu! Polly! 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 Polly, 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 Polly! Polly, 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 Polly! Polly! Facciamo un altro video per vedere quanto è bella! Brava! Bravissima! Brava, Polly! Polly! Polly, Polly! Corri, corri! Corri! Polly! Che stai gio che stai giocando? Che stai giocando? C'è giocando? Pezzo suo Bezzo suo Che stadio? Quanto? Buttaglielo? Polly! Polly? Pezzo suo Grazie.